Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio e ora e per sempre nei secoli dei secoli. Amen. O Regina delle Vergili, o Maria, quanto ti si addice e quanto ti è dovuto il titolo di Signora della Neve, essendo questa simbolo del tuo verginale cantore e della tua illibbata purezza, noi, inginocchiati ai tuoi piedi, con giubilo ed allegrezza dell'animo nostro, ti invochiamo con questo bel titolo, fiduciosi di ottenere da te la purezza di mente e di corpo in tutti i nostri pensieri ed azioni. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma di liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio e ora e per sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ottienimi, o gran regina, da Gesù, tuo figlio e Dio, da arrivare un giorno anch'io le sue glorie a contemplare. Madonna della neve prega per noi. O Maria, limpidissima fonte di pulizia e di bellezza, tu, che in mezzo ai più cocetti, calori e stivi, facesti cadere sul collo di squilino prodigiosa neve. Nei più forti calori delle nostre passioni fa piovere sul nostro capo abbondante rugiola celeste, per cui, ravvivati nello spirito, possiamo liberamente camminare per le vie della santa e divina legge. Padre nostro, che sei di Cielo, sia santificato il tuo nome, venga del tuo regno, sia fatta la tua volontà. Come in cielo così interno, dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, Signore, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come nei principi, ora e per sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ottienimi, o Gran Regina, da Gesù, tuo Figlio e Dio, da arrivare un giorno anch'io le sue glorie a contemplare. Madonna della neve, prega per noi. O Maria, Giglio ammirabile di castità, che nella notte del 5 agosto ti compiacesti di apparire in sogno al Papa Liberio e ai tuoi vecchi e nobili romani, Giovanni e sua moglie, indicando loro di edificarti un tempio nel luogo della neve caduta. umilmente ti preghiamo di esserci sempre vicina per indicarci il retto cammino nell'oscura notte di questo mondo, affinché, vivendo sempre in grazia, siamo noi pure templi viventi nel nostro Dio. Padre nostro, che sei di Cieli, sia santificato il tuo nome, ben che il tuo regno sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto al frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio e ora per sempre nei secoli dei secoli. Amen. Ottieni, mio Gran Regina, da Gesù, tuo Figlio e Dio, da arrivare un giorno anch'io le sue glorie a contemplarlo. Madonna della neve, prega per noi. O Maria, madre amabilissima, tu, che per mezzo della neve caduta vesti a Giovanni, Patrizio Romano e a sua moglie chiari segni di gradire e accettare la loro eredità, dal trono dove si è gloriosa alla destra del Figlio, volci pietosa lo sguardo su di noi, figli tuoi, ed accetta le nostre suppliche che con cuore umile incontrito da questa valle di lacrime ti innalziamo. Padre nostro, che sei nel cielo, sia santificato il tuo nome, venga al tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio e ora e per sempre nei secoli dei secoli. Amen. Ottieni, mio gran regina, da Gesù, tuo figlio e Dio, da arrivare un giorno anch'io le sue glorie a contemplare. Madonna della neve, prega per noi. O Maria, Madre Purissima, che nel Tempio a te consacrato sotto il titolo di Madonna della neve hai operato e operi tuttora tanti miracoli a vantaggio del popolo cristiano, noi pure, qui raccolti ai tuoi piedi, col medesimo bel titolo ti onoriamo, fiduciosi di ottenere da te il miracolo di tutti i miracoli, la conservazione della fede nei nostri cuori e l'accrescimento di avere virtù cristiane. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga nel tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e per sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ottieni, o Gran Regina, da Gesù, tuo Figlio e Dio, da arrivare un giorno anch'io le sue glorie a contemplare. Madonna della neve, prega per noi. O Maria, potentissima Regina del cielo e della terra, poiché tu hai accordato una particolare protezione su coloro che ti onorano sotto il bel titolo di Signora della neve, accogli sotto il tuo potente patrocinio pure noi che sotto lo stesso nome ti invochiamo. Difendici da tutti i mali, da tutti i pericoli, da tutte le disgrazie di questa terra e da tutte le attrattive del mondo incannatore. Ma soprattutto difendici dalla corruzione del cuore e degli assalti del demonio nell'ora della nostra morte da cui dipende la nostra eternità. Vergine, amabilissima e potentissima, in te sono riposte tutte le lastre speranze. Non cessare mai di difenderci finché non ci vedrai tutti salvi in cielo dove speriamo di goderti e cantare dei tuoi misericordi per tutti i secoli dei secoli. Amen.